Ciao a tutti i creators, benvenuti in questo nuovissimo video Ci troviamo sempre in compagnia di Guido Ciao Siamo rimasti in questo bagno Dobbiamo andare a trovare la strada di casa Vediamo un po' Ormai la coppia affiatata dello scassinatore e la succhiatrice What the fuck? Ma se lo volevo fare apposto Guido entriamo No non entriamo Ma non mi hanno ascoltato proprio i tasti E basta E muore E muore E muore E muore Basta Genio calmati Calmati Basta Buore Ok Ah Scusami Non c'è There Thank you Oh Va bene E basta in questo senso Uh colpi per flash Tengo un colpo Aiuto Fuori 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 Ma che è questo lo soluzione? Gio E' una cosa del fumogeno Fuori Fuori Allora qua Dove? Fuori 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 Ah vedi Guido Non c'è bisogno di fare niente Prenditi la videocamera se non mi vedi No Ah l'uscita Uscita Filmato Filmato Stai calma Rilassi E' bisogno di pure me Non importa voglio che tutto ciò finisca per tutti noi Andiamo si è aperta la stagione della caccia agli shirokata Si apre qualcosa Prendi Vai tu avanti Aiuto C'è anche il super ragno Non lo so ho visto la sua lingua Eccolo Eccolo Bravo Guido Hai l'arma Oh Ah Scusami Che tu sei Vai sfondali Sfondala Oh La vediamo su Sta cazzo di suolo Oh Si Ah Si Abbiamo trovato le tenaglie Perché la motosega non andava bene Ricordiamo Tenaglie si Motosega no Finse Insomma Ah devo pure fare io No Che si vede questo anche No Genii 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 Ho detto Ciao Dove vai No Scusami Anch'io Ah Siamo nella tana di quel coso psicopatico Ma ci sta sempre quello faccio Perchè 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 Guido Fiducia Fiducia Il mio secondo nome Ma ci serve il carburante Ma che cavolo Per fare La palla Ci serve il carburante Non voglio scassinare più nulla nella mia vita Oh no Dobbiamo andare a prendere a quella Dobbiamo tornare indietro Scusa Noi femmine ci dobbiamo fare L'ambagnia pure quando andiamo al cesso Ragazzi Abbiamo fatto pure il benzinaio nella nostra vita precedente Hai scaricato tutto l'altro Ma che ne sapevi Io Quindi io non lo posso fare Cosa stai facendo Eh perchè non lo posso fare Perchè tengo la levetta che fa schifo vai Che tieni? La levetta che fa schifo Che ci vuole fare così? Tengo la levetta che fa schifo come te la devo dire in francese Ecco Questa è Sparta Questa è Sparta Questa è Sparta Questa è Sparta Ok basta Mi sono divertito Una palla Direi che questo episodio è tutto ragazzi Ci vediamo nel prossimo finale di Obscure Da Gene Guido è tutto Ciao Crazers Ciao